quel dio non voglia che per primo mi fece tuo schiavo che col pensiero io controlli i tuoi tempi di piacere o dalla tua mano implori il resoconto delle ore essendo tuo vassallo legato al tuo comodo o lasciami soffrire poiché sto al tuo comando l'assenza della tua libertà che mi imprigiona e mite come la pazienza lasciami sopportare ogni colpo senza accusarti di alcun torto sta dove ti piace la carta dei tuoi diritti è così forte che puoi concedere privilegi al tuo tempo come più ti aggrada e a te solo spetta di perdonare te stesso per le tue colpe contro te stesso a me tocca aspettare pur se l'attesa sia un inferno non biasimare il tuo piacere sia esso male o bene